...e te odi, suscita in noi la parola. Si luce all'intelletto, di ammarle in te nel cuore, sana le nostre ferite col balsamo del tuo amore. Divendici l'almenico, rega in dono la pace, l'acqua fila in vincilie, ci preservi dal mare. Luce, l'eterna sabiezza, svelaci il grande mistero, di Dio Padre e del Figlio, uniti in un solo amore. O Dio, apri la tua mano e salti di bene ogni venti, e fondi il tuo santo spirito. Fa scapurire fiumi d'acqua viva nella Chiesa, raccolta con Maria in perseverante preghiera nel Cenacolo, perché quanti si cercano possono istituire la sede di verità e di giustizia. Per Cristo nostro Signore. Amén.